Ne metto una, ne metto quattro Ne metto solo una, perché dobbiamo scoprire se una la fa esplodere Ok, vado? Spero che mi allontano un attimo, che non vorrei esplodere, scusami un attimo 3, 2, 1 È qui! Arrivo Mi son distratto Ci sei? Dov'è? Qui sotto? Ah, è qui dentro, l'hai intrappolato Ma porca A terra Ok, sono troppo basso, mi allontano Vai Ti ho detto, c'è l'amico? Faccio attenzione che oppure che arrivi l'amico Ah, che no, io ho filato malamente Che ti è successo? Eh, ho filato, basta Aspetta, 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 posso? No, vabbè, non avevi abbastanzarmi Le granate le prendo Tanto ci verrà addosso, Fere Sì, sì, sì Pensa, guardi, intorno, non mi venire addosso, altrimenti mi vede e mi da un hit No, sto guardando, Steph, sto controllando un pochettino Mi sto posizionando in modo diverso Perché se poi mi prende di sorpresa dall'angolo Rimango fregata Ok, ma abbastanza piatto Eh, cesto No? Ok È andato sopra quella montagna? No, non credo che potesse farcela Mi sembra un volo too much Forse un po' più in basso Dimmi che non ha dato un altro trampolino Ma no C'è un'altra piattaforma molto da trampolino Eh, sì Vabbè, magari era un altro Magari era, vabbè, anche se era vecchio probabilmente Eh, ma se lui è volato e ha trovato un altro trampolino in cui volare sarebbe geniale Spero che ne abbia avuto due lui, eh Magari fa pium pium e se ne va Capito? Volando molto Sto cercando di sentire No Ok Eh, grazie mille a Miriam e Sirico Fare bellissima, sei felicissimo Mi chiamo Canzon Grazie mille Grazie, che gentile Pi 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 Eh, questo ci spuglia il sospetto esattamente lì sotto No, ok Non so che costruzioni sono Non so cosa stavano facendo in questa zona Non lo so Sono particolarmente confuso C'è anche qua Ah, tutto un casino per salire E saranno ancora sopra? Boo Noi nel dubbio stiamo col pompa Certo Buongiorno Sì Malve Sì, sì Cioè Hanno provato anche a cecchinarci da fuori Però c'è qualcuno in casa Si è fatto un muro È lì Ok Morto subito Quindi suppongo che fosse Però ci hanno provato a cecchinare prima da un altro punto Ho visto, ho visto Quindi dobbiamo stare molto attenti a quello Eh Ma mi hai tato lui? Avevo così poco shield Cioè non ci credo che mi hai tato Non sembrava Eh Pi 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 Sto leggendo qualche commento Ok Cerchiamo di capire da dove ci hanno sparato Fere Allora a me è sembrato Totalmente Sembrava lontano Dietro comunque Sì Non ho capito bene Perché a me sembrava da est invece A me è sembrato Oddio Le cecchinotte dove ho difficoltà a capirle Però mi è sembrata più da nord Ti dico la verità Qua c'era un altro pompa blu Non so come sei messo Ce l'ho Ferra arriva dietro di te Dove? Ah eccolo Ciao Dove sei? Lo hai chiuso Esatto È quello che volevo fare Li tatto due volte Morto Ok Uh Uh vabbè Cavolo Steph Da dove? Altro team Sembra sempre da ovest Circontati Non so No Questa volta era dietro No mi ha preso Cavolo Steph Mi avevi detto Sono No Mi sono riparata Per avere suddove Instant morto anche questo Riparato No vabbè raga Ma quanti Ma perché siamo sempre circondati? Ma la smettete Mi serve che vivi però Per aiutare Porca miseria Ti ho chiuso fuori? Sì Cavolo quanti sono Cioè non fa Questo è il game Dalle persone che ci inseguono Piccola interruzione Il match inizia di nuovo Fra pochissimo Ferre ti sei mi chiesta Cosa succede Se si utilizza una c4 Su lama? Sinceramente no Ferre mi vedi almeno Ah sì ecco Ok grazie Finalmente ti ho trovato Sono arrivato dall'altra parte Della mappa Allora io la c4 Vai Abbiamo con lama Povero lama Secondo te cosa succede? Esplode O non esplode? Secondo me esplode Però non ti dà il suo loot Non ti dà il loot Ma esplode Ok sì Io mi metto a distanza Sicura? Perché mi fa male Sì secondo me sì Ne metto uno Ne metto quattro Ne metto solo una Perché dobbiamo scoprire Se una la fa esplodere Ok Vado? Spero che mi allontano un attimo Che non vorrei esplodere Scusami un attimo 3 2 1 Boom Mettine 3 ora Quelle che ti avanzano Sta benissimo 1 Oh non l'avrei mai detto 2 Ok aspetta 3 E ce le ho belle attaccate Cioè Così deve esplodere per forza Altrimenti è indistruttibile Per forza Ovvio Vado 3 2 1 Non esplode Però secondo me ha una vita No No È indistruttibile Ma porca miseria E però ormai voglio vedere qua Cioè scusate un attimo Poi riparte il game Buon game Quindi attenzione Vediamo cosa bevamo Lama incredibile Una schifezza Una schifezza Sì ma stanno anche bucando Fisso Le costruzioni Mi sa che ci impostiamo E ci posizioniamo meglio Non possiamo Hai pure? No purtroppo Ci sono delle bende Spero di trovarle esatto Da qualcuno Ma questo è il pompa nuovo Ma la fai prendere? No è il pompa vecchio però Sempre buona Sempre buona Era in mezzo alla costruzione Non lo vedevo bene Aspetta un attimo Mi metto qui dentro a curarmi Forse l'ho visto Dove? Ma che stanno a fare raga? Ma che è nesso Steph Ma che è nesso Shieldini Non è a nessuno Davvero Ho fatto schifo Altra gente sotto di noi Sotto quanto? Vedi dove sparo? Sì Indietro quell'albero Ok È basso perché gli ho tolto Tutto lo shield È un botto di vita Gli altri due sono nascosti Dentro la stalla Credo che siano ancora lì Ok Mi sto riparando La parte in cui non sparo Perché sai com'è? Sì Un attimo Sei tu? Sì Eccolo eccolo Prova a cecchinarmi Crolla albero Cambio posizione Steph Ok È morto È morto È morto Dai Avevo ancora shield però Buca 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 Ucciso Ucciso Morto subito Ok A chi vuoi cecchinare? Ma i due nella stalla Saranno ancora lì? Boh Vado a vedere Riparo Riparo anche qui E qua? Sì sembra di sì Ah stalla mi hai detto Quindi lì giù Sì lontanissimi Eh vabbè Eh sì l'ho visti Eh vabbè Colpiti una terra Lo ci ho provato Hai sparato? Sì E il problema è che io ho un albero Aspetta Ecco fatto Così posso vedere Billano Farei io scendo Perché ho bisogno di un po' di tutto Ok Vado No Ho misclicato Mamma mia che fortuna Che confinato Che fortuna Avevo misclicato la bull Sei tu col cecchino? Sì ci provo a dargli fastidio Perlomeno a mettergli un po' di paura Sì ma tanto sono scarsi quelli eh E vabbè Ma che ti mi dico Magari ve li ci muoiono È impossibile Ma vengo con te ormai vero? Sì sì Arrivo Mi faccio una porta e corro Ok sono pieno di mazze Perfetto No allora sinceramente li volevo ammazzare Giusto perché Magari hanno shield da darci Capito? Eh siamo poveri di shield Io ho 75 di vita senza shield Vabbè per quello ho il game fire Ah buono buono Ma scusami Avevo visto un aero dopo che ci scendeva vicino Lo rivedi? Sì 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 Sotto di te Sopra di te Ma dove? La vedi? No Lo sento però è su un albero? È in quest'albero Sì Sì Sono loro vero? Certo che sono loro Headshot Sono loro vero? Sì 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 Aspetta che mi posiziono meglio Mentre tu apri l'aerdrop E cerco di dargli un po' di noia Ok Questi forse non sono loro Boh Ah dietro non mi sembra che ci possa essere nessuno Che arriva magari in ritardo alla zona In ogni caso Una mini fortezzina Me la faccio Andiamo? Sì Dai non provate a togliermi shield Su fate da bravi Ok Il problema è che Cioè siamo ancora 10 Dove sono i 10 player? Non sarei dove sto io ovviamente Eh eh c'è poco spazio però questa Vabbè mi faccio una fortezzina qua Una terra Ok Uno down Oh ma da dove si stanno? Voglio togliere l'albero Morti? Andiamo Sei tu? Sì Sono morti sono morti Eh lo so magari c'è qualcuno nascosto dietro Ma quando? Non c'è zona lì Zitto non mi fido mai Corri Allora kill siamo a 7 Ok Non male Sì Sì Non male ma possiamo fare di meglio Trampolino Bellino Quel medic kit te lo puoi anche tirare Colpi Ne hai vero? Eh mazzo sì Non troppi ma sono messa abbastanza bene Sì mazzo gli ho luttati ora perché avevo finito la legna addirittura Cildini che ti avanzano niente? Eh no Vabbè pazienza Hai ricaricato tu sì? Ho cambiato le armi sì ora ricarico Questo non ho sparato Ok mentre siamo quasi 8000 quindi grazie a tutti quelli che stanno entrando Grazie mille Bella un bel sabato sera dai Bello in compagnia Non so Ci sono 5 player oltre a noi Dove sono? Sono nascosti sotto terra E sbucheranno da un momento all'altro Non credo è abbastanza grande la zona Non è così piccola Sai quando ti fai sotto? Mi sto facendo sotto Ma che Che quando non capisco Non ho visione bene Non mi piace Sì beh noi C'è un'assosto dietro la collinetta Colpito Cavolo c'è zona Cavolo Già arrivata Cavolo mi ha preso bene Via via Steph Vattene Ce la fai? No Corri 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 però Steph sono giù Eh ma provaci Eh ci provo ma Fa troppo male adesso Fa 5 a ogni tick Cavolo di zona Oh non mi ero accorto Che mancava così poco L'avrei mollato tutta la vita L'avrei mollato tutta la vita Accidenti No no vedi non ce la faccio Ok Vabbè dai pazienza Eh mi ha fregato Perché pensi alla zona Questo qua che stava muovendo un po' così Mi ha fregato Vabbè dai Colpa mia Cerca di giocartela tu fino alla fine Sì Mi ha proprio fatto panicare Lo vedi E quindi ho sparato male io col pompa Bravo Stai anche vicino alla nuova zona È ottimo Uno down Ok Uh occhio Steph Airdrop dietro Hanno provato a colpirti No Mi è sembrato di sentire un colpo Non si sentono ben i suoni Quando Tio e Kent C'è ancora l'amico lì dentro Si sa dove sia finito Ah eccolo Lo vedi lì dietro Ok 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 Quattro player Ehm Vai Steph Allora Uno Uno e due Ok Quindi lui non è il più importante da ammazzare adesso Ok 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 Ah che ansia Non l'ha tirata Fede Ma che ti succede Hai visto anche tu No io ho visto una cosa stranissima Lag Pesante Allora io Ti ho visto con la granata in mano Ok E son blinkato Non ho tirato la granata Ma io ti ho visto camminare tutto il tempo Proprio scendere dalla tua costruzione E camminare dritto davanti a loro Infatti stavo pensando Ma che sta a fa Scusa Perché sta andando così scoperto Perché hai laggato Vabbè che cosa strana Adesso sto laggando di nuovo No No Non mi sembra Sì perché ho sentito colpi di lancia granata Ma non li vedo Ah eccoli Eccoli Occhio Steph Sì tanto è autosona Arriva la zona È fuori zona Lui ed è un pochettino fuori Eppure tu Ok Ho detto Va bene Basta Sì basta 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 Uh davanti a testa Son due Adesso quello li fai terra per forza A meno che non ti venga addosso La namazat Due contro uno Già È lì è lì è lì Che ti vuole check in ar Ok due volte shield Dovresti togliere l'albero Steph Tranquilla Lo voglio sfruttare Ma sei sicuro? Sì Ok Ok Dai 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 Yes Yes Dove kill Non male Steph GG Bello Bello è stato un bel game L'avrei voluto vivere Fino alla fine Ma è stato un bel game Non male Steph E' l'avrei voluto vivere